Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Depakine, compressa gastroresistente, soluzione Sanofi SRL. Ultimo aggiornamento, 20 luglio 2021. Cos'ha Depakine, compressa gastroresistente, soluzione? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Depakine, compressa gastroresistente, soluzione durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati, sovradosaggio, proprietà farmacodinamiche, proprietà farmacocinetiche, dati preclinici di sicurezza, elenco degli eccipienti, farmaci equivalenti, farmaci esteri. Cos'ha Depakine, compressa gastroresistente, soluzione? Depakine, compressa gastroresistente, soluzione è un farmaco a base del principio attivo sodio valproato, appartenente alla categoria degli antiepilettici e nello specifico derivati degli acidi grassi. È commercializzato in Italia dall'azienda Sanofi SRL. Depakine, compressa gastroresistente, soluzione può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni: Depakine 200 mg 40 compresse gastroresistenti, in blister alu/alu. Depakine 200 mg/ml soluzione orale 40 ml. Depakine 500 mg 40 compresse gastroresistenti. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Sanofi SRL. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: sodio valproato. Gruppo terapeutico: antiepilettici. Forma farmaceutica: soluzione. Indicazioni: nel trattamento dell'epilessia generalizzata, in particolare in attacchi di tipo assenza, mioclonico, tonico-clonico, atonico, misto, e nell'epilessia parziale, semplice o complessa, secondariamente generalizzata. Nel trattamento di sindromi specifiche, West, Lennox-Gastaut. Posologia: prima di iniziare la terapia con Depakine tenere presente che in pazienti non trattati con altri farmaci antiepilettici, la posologia va preferibilmente aumentata per stadi successivi di 2-3 giorni, per raggiungere quella ottimale nel giro di una settimana circa. In pazienti già in trattamento con farmaci antiepilettici, la sostituzione con valproato deve essere graduale, raggiungendo la posologia ottimale in circa 2 settimane. I trattamenti concomitanti saranno progressivamente ridotti fino a essere interrotti. L'aggiunta di un altro agente antiepilettico, ove sia necessario, va fatta gradualmente, vedere paragrafo 4-5. La posologia giornaliera deve essere stabilita in base all'età e al peso corporeo. Tuttavia deve anche essere presa in considerazione la sensibilità individuale al valproato. La posologia ottimale deve essere determinata essenzialmente in base alla risposta clinica. La determinazione dei livelli plasmatici di acido valproico può essere presa in considerazione a complemento del monitoraggio clinico, quando non si arrivi ad ottenere un adeguato controllo degli attacchi o quando vi sia il sospetto di effetti indesiderati. Le concentrazioni sieriche generalmente ritenute terapeutiche sono comprese tra 40 e 100 mg/L, 300-700 i ¼ mol/litro di acido valproico. Solitamente la posologia giornaliera iniziale è di 10-15 mg/kg, quindi le dosi vanno progressivamente aumentate fino a raggiungere la posologia ottimale che generalmente va dai 20 ai 30 mg/kg. Tuttavia, quando non si ottiene un adeguato controllo degli attacchi con questa posologia, le dosi possono essere aumentate ancora. I pazienti devono essere tenuti sotto stretto controllo quando sono trattati con dosi giornaliere maggiori di 50 mg/kg, vedere paragrafo 4. In particolare, nei bambini, la posologia usuale è di circa 30 mg/kg/die. Negli adulti, la posologia usuale va dai 20 ai 30 mg/kg/die. Negli anziani, sebbene i parametri farmacocinetici del valproato siano modificati, tali modifiche sono di significato clinico limitato e la posologia deve essere determinata in funzione della risposta clinica, controllo delle crisi epilettiche. Nei pazienti con insufficienza renale o ipoproteinemia, si deve considerare l'aumento dell'acido valproico in forma libera nel siero e, se necessario, la dose deve essere ridotta. Depakine deve essere somministrato preferibilmente durante i pasti. La soluzione deve essere assunta con acqua non gassata. Popolazione pediatrica. Tra le forme farmaceutiche orali, quelle più appropriate per la somministrazione nei bambini sotto gli 11 anni sono la soluzione orale e il granulato.
Bambini e donne in età fertile. Il trattamento con valproato deve essere iniziato e supervisionato da uno specialista esperto nella gestione dell'epilessia. Il valproato non deve essere utilizzato nelle bambine e nelle donne in età fertile, eccetto il caso in cui gli altri trattamenti siano inefficaci o non tollerati. Valproato viene prescritto e dispensato in base al programma di prevenzione delle gravidanze con valproato, paragrafi 4, 3 e 4, 4. Il valproato deve essere prescritto preferibilmente in monoterapia e alla dose minima efficace, se possibile nella formulazione a rilascio prolungato. La dose giornaliera deve essere suddivisa in almeno 2 dosi singole, vedere paragrafo 4, 6. Controindicazioni. Depakina controindicato nelle seguenti situazioni: ipersensibilità al principio attivo o ad uno qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6, 1. Epatite acuta. Epatite cronica. Anamnesi personale o familiare di grave epatopatia, soprattutto indotta da farmaci. Porfiria epatica. Disordini di coagulazione. Valproato ha controindicato nei pazienti in cui si osservano disturbi mitocondriali causati da mutazioni del gene nucleare codificante l'enzima mitocondriale polimerasi I, POLG, per esempio la sindrome di Alpers-Huttenlocher, oltre che nei bambini di età inferiore ai 2 anni con sospetto disturbo associato al POLG, CFR. Il paragrafo 4, 4. Pazienti con disturbi noti del ciclo dell'urea, vedere paragrafo 4, 4. In gravidanza, eccetto il caso in cui non vi siano trattamenti alternativi adeguati, vedere paragrafi 4, 4 e 4, 6. In donne in età fertile, eccetto in presenza dei requisiti previsti dal programma di prevenzione delle gravidanze, vedere paragrafi 4, 4 e 4, 6. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Avvertenze speciali. Programma di prevenzione delle gravidanze. Il valproato ha un elevato potenziale teratogeno e i bambini esposti in utero al valproato presentano un alto rischio di malformazioni congenite e, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Effetti del valproato su altri farmaci. Neurolettici, anti-MAO e antidepressivi e benzodiazepine. Il valproato può potenziare l'effetto di altri farmaci psicotropi come i neurolettici, gli anti-MAO, gli antidepressivi e, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere Depakin, compressa gastroresistente, soluzione. Insieme ad altri farmaci come Eurosertapinem Aurobindo a euro, Eurosertapinem Fresenius Cavia euro, Eurosimipenem Cilastatina Aurobindo a euro, Eurosimipenem più cilastatina ICMA a euro, Eurosimipenem più cilastatina Cavia euro, Eurosimipenem più cilastatina Suna a euro, Eurosimvanza a euro, Eurosmeropenem Aurobindo a euro, Eurosmeropenem ICMA a euro, Eurosmeropenem Cavia euro, Eurosmeropenem Suna a euro, Eurosmeropenem Venus Pharma a euro, Eurosmerrema a euro, Eurosvagorema a euro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere Depakin, compressa gastroresistente, soluzione durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Depakin, compressa gastroresistente, soluzione durante la gravidanza e l'allattamento? Il valproato ha controindicato in gravidanza come trattamento per l'epilessia, eccetto il caso in cui non vi sia un'alternativa adeguata per trattare l'epilessia. Il valproato ha controindicato nelle donne in, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. In caso di somministrazione contemporanea con barbiturici o altri farmaci ad attività depressiva del sistema nervoso centrale si possono riscontrare, in alcuni soggetti, manifestazioni di astenia, sonnolenza o confusione, che possono alterare la risposta alla capacità di guidare un veicolo, utilizzare macchinari o svolgere attività connesse con il rischio di caduta o incidente. La capacità alterata a prescindere dalla malattia di base. Le stesse manifestazioni si possono osservare dopo assunzione di bevande alcoliche. Di ciò devono essere avvertiti quei soggetti che durante il trattamento potrebbero condurre veicoli o attendere ad operazioni richiedenti integrità del grado di vigilanza. Effetti indesiderati. Molto comune. A 0 yen 1/10 comune. A 0 yen 1 centesimo, 1/10. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Segni e sintomi. Ai livelli sierici terapeutici, 50 a 100 ng/ml, l'acido valproico ha una tossicità relativamente bassa. Molto raramente, intossicazione acuta da acido valproico a livelli sierici superiori a 100 ng/ml si ha verificato negli adulti e nei bambini.
I segni di massivo sovradosaggio acuto generalmente comprendono coma con ipotonia muscolare, iporeflessia, miosi, compromissione della funzione respiratoria, acidosi metabolica, ipotensione, disturbi cardiovascolari, collasso/shock circolatorio e ipernatriemia. La presenza di sodio nella formulazione del valproato può portare a ipernatriemia quando assunto in overdose. In entrambi, adulti e bambini, alti livelli sierici causano anomali disturbi neurologici, come ad esempio una maggiore tendenza a crisi epilettiche e cambiamenti comportamentali. In seguito a sovradosaggio massivo si sono verificati dei decessi, tuttavia la prognosi delle intossicazioni è generalmente favorevole. I sintomi comunque possono essere variabili e attacchi epilettici sono stati riportati in presenza di livelli plasmatici molto elevati. Sono stati segnalati casi di ipertensione intracranica collegata a edema cerebrale. Trattamento: nessun antidoto specifico è noto. La gestione clinica del sovradosaggio deve quindi essere limitato a misure di carattere generale volte all'eliminazione delle tossine e al supporto delle funzioni vitali. Le misure da intraprendere a livello ospedaliero devono essere sintomatiche. Lavanda gastrica, che può essere utile fino a 10-12 ore dopo l'ingestione. Monitoraggio cardiaco e respiratorio. Il naloxone è stato utilizzato con successo in pochi casi isolati. In caso di massivo sovradosaggio, sono state utilizzate con successo l'emodialisi e l'emoperfusione. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Antiepilettici derivati degli acidi grassi, codice ATC. N03AG01. Antiepilettico a largo spettro. Il valproato esercita il suo effetto soprattutto sul sistema nervoso centrale. Studi farmacologici sugli animali, proprietà farmacocinetiche. La biodisponibilità del sodio valproato approssima al 100% dopo somministrazione orale o IV. Il volume di distribuzione si limita soprattutto al sangue e al liquido extracellulare di rapido scambio. Dati preclinici di sicurezza. Tossicità acuta. La DL50 per via orale nel topo ha di 1700 mg/kg, nel ratto di 1530 mg/kg e nella cavia di 824 mg/kg, mentre per via intraperitoneale nel coniglio. Elenco degli eccipienti. Compresse gastroresistenti. Eccipienti per la compressa: povidone K90, calciosilicato, talco, magnesio stearato. Eccipienti per il rivestimento: povidone K30, macrogol 400, amido di mais, talco, titanio diossido, cellulosa acetoftalato, dietile. Farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Depachin, compressa gastroresistente, soluzione a base di sodio valproato sono: Depachin, compressa gastroresistente, soluzione. Fonte: foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.